10,9,8,7,8,8 6, 5, 4, 3, 2, 1, 50, sinistra 6, lunga no, 70 destri, sinistra 6 no, con destra 6 no, 40, sinistra 4 no, 40, sinistra 4 no, con destra 6 no, 50. Sinistra 6 no, 70, al vuoto, destra 2 più gira no, in due tempi, 40, sinistra 2 più no, sporca, e destra 6 no, 40, destra 6 in due tempi no, con sinistra 6 no, 40, sinistra 6 no, con destra 6, 30, alla pecca, destra 6, stai a sinistra, destra 6 stai a sinistra, sinistra 6, 70, sinistra 6 corta no, 100, al cartello, sinistra 6 no, 100, sinistra 6, 70, alla casa, attenzione, destra 6 no, sinistra 4 no, al muro, 4 no, al muro, destra 2 no, diventa 6, 40, sinistra 6, al dosso vai, sinistra 6, 100, destra 5, sinistra 6, 100, destra 5, 70, al palo, sinistra 6, al palo, sinistra 2 più gira no, apre 6, 200, vista, stai a sinistra, sinistra 2 chiude no, mi raccomando quella di sopra, sinistra 2 chiude no, destra 2, esci forte no, 150, al rail, destra 2 più no, 100, va bene anche così, destra 6 no, 100, dopo il dosso sinistra 6, destra 5 no, con sinistra 6 no, destra 6 no, 40, sinistra 6 no, 100 sinistri, sinistra 5 no, 40, sinistra 6 no, con destra 6 no, 40, sinistra 5 lunga no, in due tempi, dato, al dosso vai, 70 vista, un altro, al rail, destra 2 no, 50, sinistra 6, 30, sinistra 2 più no, 40, al dosso tieni, destra 2 no, 40, tieni 2 no, 40, sinistra 6 no, va bene, destra 6 no, 40, sinistra 4 no, 40, destra 5 no, con sinistra 5 no, 40, destra 5 no, con sinistra 3, gira no, con destra 4, gira, taglia poco, 3 no, destra 4, gira, taglia poco, con sinistra 3, gira no, attenzione, sinistra 3 no, attenzione, sinistra 3 no, 3 no, destra 2, gira no, 40, sinistra 5, corta, taglia poco, 40, destra 2, esci forte, 100, sinistra 6, lunga, bravo, addosso, vai, 100, sinistra 5, lunga, no, 200, sinistra 5, lunga, no, 200, sinistri, al cartello, destra 2 più no, e sinistra 6, taglia poco, 100, destra 2, gira, no, ci sei andato vicino, con sinistra 6, corta no, 100, 100, 6 corta no, 100, destra 2 più taglia, e sinistra 6, no, 40, destra 2, 30, destra 6, destra 6, ai balloni, sinistra 1, con destra 1, sinistra 1, con destra 6, 40, siamo sopra tempo di prima, sinistra 2, gira, con destra 6, no, sopra di 2, con destra 6, no, destra 6, no, al vuoto, sinistra 4, e destra 6, no, attenzione, sinistra 3, no, destra 2, gira, taglia dopo, 3, no, 2, gira, taglia dopo, 40 vista, destra 4, no, sinistra 2, gira, no, 50, dopo la frana, sinistra 6, 70, destra 5, no, sinistra 5, no, attenzione alla zebra, destra 2, gira, no, 5, no, alla zebra, destra 2, gira, no, con destra 6, no, sinistra 3, no, continua 4, no, continua 4, no, destra 4, no, 30, sinistra 2, gira, no, con sinistra 2, gira, no, con destra 2, gira, no, 40, sinistra 4, no, e destra 6, no, sinistra 4, no, 40, destra 6, no, con sinistra 6, no, 40, attenzione alla zebra, destra 2, gira, no, 2, gira, no, sinistra 6, no, e destra 6, no, 40, sinistra 3, no, 40, sinistra 6, no, destra 4, no, 40, attenzione al radio, destra 2, più, no, sinistra 2, sinistra 2, gira, con destra 6, 50, attenzione, chicane, entri a sinistra, 40, al rail, destra 2, più, no, 100, destra 6, no, e sinistra 6, al rail, attenzione, diventa 3, 70, sinistra 6, no, 40, destra 6, no, con sinistra 6, attenzione, pecca finita, 150 sinistri, pecca finita, sinistra, dai che va bene, sti, ce l'abbiamo fatto, qualcosa abbiamo alzato, no, si, erano sciopera di 2, al cambio strada, e anche giù, era più sporca, dai, qualcosa abbiamo alzato, ma va bene,